Quando tu arrivi in un luogo abbandonato da 30 anni e poi che è un luogo morto e poi tu riesci a dargli una vita nuova, questo è come aver dato la vita a un figlio. Ci sono circa 80 opere di artisti italiani e stranieri e questo è stata una cosa veramente interessante, perché aver messo più culture in una zona così ristretta credo che sia stato veramente importantissimo e bellissimo, e si vede anche gli stranieri, la loro visione dell'arte in maniera molto diversa da noi italiani. Quando noi veniamo qua, la mia famiglia e mio fratello, entriamo in un altro mondo, cioè stacchiamo veramente la spina con tutto quello che è la vita quotidiana. Si provano emozioni che vengono dalla storia del luogo, dalla natura e dalle esperienze degli artisti. La persona che ci ha ispirati è stato senza dubbio mio padre, Severino, che è un artista a tutto tondo, pittore, scultore, ceramista, che veramente ci ha fatto partire, ci ha fatto veramente credere in questo progetto. Infatti le prime opere che abbiamo inserito sono opere di mio padre. I 4 giganti dovevano essere i 4 protettori della residenza, e poi sono arrivate altre opere che hanno dato quel valore aggiunto al luogo. È unico perché l'abbiamo vissuto, l'abbiamo costruito con le nostre mani, mentre altri parchi che ci sono in Italia e in Europa non sono stati costruiti così, sono stati costruiti in maniera oggettiva. Il nostro è veramente soggettivo. Sono stati 5 anni intensi di lavoro dove non c'erano sabati e domeniche, perché eravamo sempre qua a far crescere questa nostra creatura. Le persone che si avvicinano al Parco del Soio devono venire a cuore aperto, devono veramente sentire quello che abbiamo sentito noi, e io credo che girando per il parco trovano tutto questo.